per concludere la prima parte della nostra esibizione, assisteremo all'esecuzione di un'antica forma di alabarda che la maestra Uè ha voluto condividere con noi durante la sua permanenza in Italia. L'alabarda è un'arma molto pesante e sicuramente non tipicamente femminile, in quanto usata per tradizione dai cavalieri. Accogliamo con un caloroso applauso direttamente da Ho Chi Minh City, Vienna, la maestra Hoa Uè. Bene, con questo si conclude la prima parte dell'esibizione degli Equodao. Torneremo a voi fra poco. Grazie. Esce il Equodao, entra il Kobudo. Bene, ricominciamo la dimostrazione di Equodao. Giulia Costanza, Marco Alfredo ci presentano ora un esercizio di difesa personale. In questo esercizio vengono utilizzate tecniche semplici ma efficaci che possono trovare riscontro nel quotidiano. Vediamo una piccola trama. Due ragazze stanno praticando arti marziali al parco, quando poi vengono derise da due coetanei. E adesso guardiamo insieme ciò che succede.